Salve a tutti! Oggi tratteremo il capitolo dei numeri naturali. Siamo a pagina 1 del nostro libro di testo. L'origine del sistema dei numeri naturali risale a parecchi anni fa, sembra migliaia di anni fa, si suppone circa tra il 20.000 e il 18.000 a.C. Sembra che il nostro sistema di numerazione sia nato contemporaneamente al linguaggio stesso della specie umana. A quei tempi, quali erano le esigenze del contare? Un semplice esempio ci è dato dai pastori che contavano le proprie pecore. Chiaro che si usavano una tacca per ogni pecora da incidere su determinate superfici, si aveva l'esigenza di inventare simboli per i numeri più grandi, perché un conto era incidere 10 tacche, un conto era inciderne 100, 200, eccetera, eccetera. Questa esigenza la si è avuta anche circa 6.000 anni fa con gli antichi egizi, che avevano inventato appunto dei simboli per rappresentare le cifre più grandi, come il 100, il 1000, il 10.000, eccetera, eccetera. O come gli stessi romani, i quali nel loro sistema di numerazione usavano 7 simboli che andiamo adesso a riprodurre nella nostra lavagna. Sentiamo qui. Con questo simbolo indicavano l'1, con questo simbolo indicavano il 5, con questo simbolo indicavano il 10, con questo simbolo indicavano il 50, con la C indicavano il 100, con la D il 500 e con la M indicavano il 1000. Come rappresentavano i numeri con questa simbologia? Facciamo alcuni esempi. Abbiamo detto, questo rappresentava l'1, questo rappresentava il 2 e così via, con 3 barrette si rappresentava il 3, per arrivare poi al 4, come veniva rappresentato il 4. Con l'1 che rappresentava il simbolo del 5. In questo modo si rappresentava il 4, con questo simbolo il 5, e via via il 6, aggiungendo stavolta sulla destra la barretta, va bene? Per arrivare poi al numero 9. Il numero 9 prevedeva, anche qui, la barretta dell'1 che precedeva il simbolo del 10, un po' come lo stesso ragionamento che supporta la rappresentazione del 4. Con la X il 10, con la X la barretta l'11 e via via per rappresentare il 20, 2X, eccetera, eccetera. Va bene? Per rappresentare il 30, 3X. Per rappresentare il 40, se andiamo a, come dire, a ripristinare lo stesso ragionamento del 9 e del 4, ci aspettiamo che il 40 sia rappresentato da una L preceduta da una X. Va bene? Ecco che XL rappresenta il numero 40. L, scusate, 50, LX 60 e così via. Tanto per dire, il 62, facciamo un ulteriore esempio, lo si rappresenta in questo modo, d'accordo? E via dicendo, fino ai numeri più grandi, 500, 1000, eccetera, eccetera. Chiaro però che con questo sistema i romani avevano, come dire, delle difficoltà a rappresentare
grandi cifre e soprattutto grandi difficoltà nel fare i calcoli. Si è quindi passati al sistema di numerazione decimale posizionale, che è quello che utilizziamo noi oggi, va bene? È il sistema che prevede l'utilizzo di 10 cifre, dallo 0 al 9. Quindi 0, 1, 2, 3, eccetera, 7, 8, 9. Qual è la base del sistema decimale posizionale? Qual è il principio base di questo sistema? Si esprimono numeri in potenze di 10. Potenze che sono la base dei pesi assegnati alle posizioni occupate dalle cifre. D'accordo? Quindi questi 10 simboli, dallo 0 al 9, vengono detti cifre e la loro posizione, d'accordo, ha una fondamentale importanza. Va bene? A seconda di potenze di 10. Andiamo a rappresentare un numero del sistema, il nostro sistema decimale posizionale. Io qui vi ho portato l'esempio del numero 7023. D'accordo? Come rappresentiamo il 7023? Lo rappresentiamo in questo modo. Il 3 è la cifra delle unità, il 2 delle decine, lo 0 delle centinaia e il 7 delle migliaia. Va bene? Quindi lui si rappresenta come 7 per migliaia 10 alla terza, più 0 per 10 alla seconda, più 2 per 10 alla 1, più 3 per 10 alla 0. Ecco quindi esposto un esempio abbastanza chiaro di cosa significa il sistema decimale posizionale. Va bene? La posizione che assume ogni cifra, va bene, associata ad una potenza di 10, è una posizione fondamentale. Il 2 ha una sua posizione che è diversa dalla posizione 3, che è diversa dalla posizione 0, che è diversa dalla posizione del 7. Il 7 sono 7 migliaia, 0 sono 0 centinaia, il 2 sono 2 decine e il 3 sono 3 unità. D'accordo? Ribadisco, siamo a pagina 1 del libro. Cosa sono alla fine i numeri naturali? Sono tutti numeri che ben conosciamo a partire dallo 0, quindi 0, 1, 2, 3, 4, eccetera, eccetera, 8, 9, 10, 11, 12, fino a numeri infinitamente grandi. D'accordo? Quelli sono i naturali. I numeri naturali hanno un loro preciso ordine. Quindi dati di un numero naturale qualunque e diversi tra loro, è sempre possibile stabilire se il primo è minore del secondo o viceversa. Questa relazione la si indica con i simboli minore o maggiore. Tanto per fare un esempio, noi sappiamo che 8 è minore di 11, noi sappiamo che 8 è maggiore di 7, d'accordo? Questo è il simbolo del minore, punta a sinistra, ricordiamocelo bene, questo è il simbolo del maggiore, punta a destra, va bene? Ricordiamocelo altrettanto bene, chiaro? Ecco, abbiamo già fatto, trattando appunto gli insiemi, un piccolo elenco di queste simbologie utilizzate, simbologie di confronto utilizzate tra numeri. Questo è il simbolo del maggiore, questo è il simbolo del minore, questo è il simbolo del maggiore uguale, questo è il simbolo del minore uguale, questo è il simbolo dell'essere uguale e questo è il simbolo dell'essere diverso. D'accordo? Ricordiamoci bene questa simbologia perché appunto è frequentemente utilizzata. D'accordo? I numeri naturali chiaramente si indicano con questa lettera, che sappiamo già, l'abbiamo detto parecchie volte, una n con la
doppia barretta, va bene? Solo ribadire, questi numeri naturali hanno un loro preciso ordine, d'accordo? Quindi, dati due numeri naturali, abbiamo detto comunque, e diversi tra loro, sarà possibile stabilire se il primo è minore del secondo, viceversa. Vale quindi una legge di tricotomia. Dati due numeri naturali, n ed m, va bene? Vale sempre una delle seguenti tre relazioni. Quindi dati dei numeri naturali n appartenenti naturali ed m appartenenti naturali, vale sempre una delle tre relazioni, d'accordo? Una delle tre. O n è minore di m, o n è uguale a m, o n è maggiore di m, d'accordo? Quindi se prendiamo due numeri n e m naturali, vale sempre una delle tre proprietà, solo una delle tre, d'accordo? Prendiamo 7 e 8, benissimo, 7 è minore di 8. Prendiamo 12 e 12, 12 uguale 12. Prendiamo 25 e 21, 25 è maggiore di 21, d'accordo? Questa qua è chiamata legge di tricotomia. Tutto questo, tutte queste considerazioni sono possibili e si possono desumere da una rappresentazione geometrica dei naturali. Difatti, i numeri naturali possono essere rappresentati da una semiretta. Questa semiretta si identifica il numero 0 con l'origine della semiretta stessa. Come verso di percorrenza si prende quello da sinistra verso destra e come unità di misura un segmento AB, d'accordo, che adesso andiamo a rappresentare, e si riporta questa unità di misura più volte partendo dall'origine e a ogni passo si va verso il numero successivo, d'accordo? Quindi i numeri naturali si possono rappresentare mediante questa semiretta con lo 0 come origine, va bene, e dato un segmento AB preso come unità di misura, si vanno a riportare le varie unità, va bene, quindi i numeri naturali 1, 2, 3, 4, 5, 6, eccetera, eccetera. D'accordo? Attenzione che questa rappresentazione è caratterizzata da un verso di percorrenza. Questo verso di percorrenza identifica l'ordinalità dei nostri numeri naturali. Quindi seguono proprio un ordine i nostri numeri, dal più piccolo a sinistra, dallo 0 al più grande verso destra. Tant'è che a sinistra c'è i numeri più piccoli, a destra stanno i numeri più grandi. In questa semiretta noi possiamo fare tante cose. Per esempio, possiamo confrontare due numeri diversi tra loro. Facciamo un esempio 2 e 5, sappiamo che il 2 è minore del 5 proprio perché il 2 sta a sinistra di 5, d'accordo?